Grazie amici, iniziamo con una preghiera, ringraziando la spiritualità amica di questa casa, ringrazio gli spiriti protettori, angeli guardiani di ognuno di noi qui presenti, ringrazio a tutti voi che siete usciti dalla vostra casa a venire qua a ascoltare questo studio, a condividere con noi questo studio, perché è un studio, non posso dire che è una conferenza, ma è un studio che facciamo insieme, che possiamo trarre il migliore di questi insegnamenti, perché non sono miei, non sono degli spiriti, ma sono di Gesù. È quello che Gesù è venuto a portarci a più di 2000 anni fa. E ancora oggi siamo qui a cercare di trovare, cercando di trovare una strada, e se no fermiamo tutto e torniamo a questa strada che ci ha lasciato lui, tutta è scritta per aiutarci, non riusciremo mai a trovare le strade di casa. Chiediamo alla spiritualità amica che ci sostiene, che ci nutrisce, che ci protegge, che sia sempre con noi. Così sia. Cercate, troverete, aiutati, il cielo ti aiuterà. Questa massima già conosciamo di Gesù, chi assiste, chi vede le cose ancora di più, perché è come essere lì, in quel momento, ascoltando ogni giorno quello che ci sta a dire, no? Che è bellissimo. Capitolo 25 del Vangelo secondo lo Spiritismo. Nella vita quotidiana l'individuo lotta con delle sfide costanti a ogni passo del suo cammino. I dolori, le crisi, le provazioni lo fanno questionare sulla validità di tutto ciò perché viviamo. Come comprendere le parole di Gesù nei nostri tempi. Iniziamo così la nostra serata. Non poteva essere diversa. La foto che trovo meravigliosa. Chiedete vi sarà dato, cercate troverete, bussate vi sarà aperto, perché chiunque chiede riceve e chi cerca trova, e a chi bussa sarà aperto. Matteo 7, 7, 8. Da un punto di vista terreno, la massima cercate e troverete è analoga a aiutati, il cielo ci aiuterà. È il principio della legge del lavoro e di conseguenza della legge del progresso. Perché il progresso è prodotto dal lavoro e perché il lavoro mette in azione le forze dell'intelligenza. Libro degli Spiriti 675 dice: il lavoro va inteso solo come occupazione materiale? No. Lo spirito lavora come il corpo. Ogni occupazione utile è un lavoro. Com'è? Cosa possiamo intendere di queste massime di Gesù? Cercate e troverete. Aiutati, il cielo ti aiuterà. Come possiamo capire questa massima oggi, nel tempo attuale? E intanto microfono. Se no vengo lì, non è un problema. Due. Si funziona quello? Funziona? Proviamo il microfono, Gianella. Intanto non fare nulla non va bene, nel senso che se qui ci sono dei lavori, dei compiti, non si è arrivati qua per caso. E quindi, e poi l'occupazione serve a portare avanti anche l'evoluzione personale e ovviamente collettiva. Tutti come le formiche, anche se a livelli più bassi, però la cooperazione è fondamentale per andare avanti e si arriva solo ognuno facendo la sua parte e collaborando con tutti gli altri. Grazie. Grazie. Nadia? A casa ci sentite? Alzare un po' il volume. Un po' male, sentiamo male.
Sarei quello che I volumi. metterei quello vicino al microfono. Esatto, mettiamo quelli vicino al qua. O non poi. Sì? Proviamo ancora. Facciamo le prove. Vai. Vado, mi sentite? Sì. Allora, in parte ha detto anche lui quello che volevo dire. Comunque io ho inteso questo anche come un senso di collaborazione, cooperazione tra tutti quelli che collaborano nel lavoro, perché il lavoro è crescita, crescita collettiva e crescita personale. Quindi c'è questo stare insieme, questo condividere, questo partecipare insieme che ci aiuta ad avvicinarsi più alla strada che Dio ci ha insegnato. E tutto ciò che vogliamo può essere risposto, può essere esaudito, tutte le nostre richieste. Non si sente. Non senti cosa, Guido? Sei lontana, Cati, non si sente. Non mi sentite? Adesso sì, adesso sì. Oddio. Ok, mi sentite bene? Lontana. Ancora lontana? Così sì, devi stare lì. Ma Parla, si regola, si ristabilisce automaticamente. aumento il volume? Mi senti? Mica tanto. Ma solo tu non mi senti o Paola, Lina, mi sentite? Adesso anch'io ti sento. No, ma lontano però si sente, non si sente chiaro come al solito. No, no. Quelli deve Penso che Prova a parlare adesso. Ok, Va meglio, poco poco meglio. mandate il feedback scritto che Paolo è lì per sapere se va tutto bene, ok? Adesso va bene. Adesso si sente. Ok, benissimo. Ok. Quindi possiamo intendere che la legge del lavoro, riguardo a quello che ha detto Gesù, cercate e troverete, c'è tutto a che vedere con quello che facciamo noi in questa vita, con quello che noi siamo disponibili a fare per ricevere. Chiedete vi sarà dato, ma qual è il limite del mio volere, del mio chiedere? Perché cos'è che chiediamo a Dio? Quante volte chiediamo delle cose che non sappiamo neanche cosa vogliamo? E lì stiamo a chiedere determinate, pensando che determinate cose per il nostro bene e neanche sempre tutto ciò che chiediamo è per il nostro bene. E Dio, come un padre amorevole e saggio, sa quello che è meglio per noi, come noi sappiamo quello che è meglio per i nostri figli. Immaginate se noi potessimo esaudire tutti i desideri dei nostri figli. No, oggi non voglio andare alla scuola. No, non voglio fare la doccia. No, non voglio mangiare. No, non voglio smettere di uscire dei parchi, come si dice, dei parchi giochi. Voglio stare qui. Se noi paragoniamo noi con Dio e noi con i bambini, agiamo do stesso modo che noi come genitori, che siamo imperfetti, sappiamo ciò che è meglio per i nostri figli, immaginate Dio che è un padre saggio e amorevole. E quindi tante volte ci perdiamo giustamente perché quando dice noi dobbiamo fare la nostra parte perché Dio possa fare la sua, non possiamo stare a chiedere e aspettare che sia fatto tutto da Lui, no? E lì il libro, sempre nel Vangelo, si dice se Dio avesse liberato l'uomo dal lavoro fisico, le sue membra sarebbero atrofissate. Se lo avesse liberato dal lavoro intellettuale, il suo spirito rimarrebbe infantile, nella condizione istintiva dell'animale. Per questo ha reso il lavoro
una necessità e gli ha detto, senza lavoro, aspettando che Dio provveda, diventando apatici, pensando che le cose accadranno da sola, non succede nulla. Non andiamo avanti. Pertanto, come ti dice il Vangelo, se Dio ci avesse accettato da entrambi, soprattutto dal lavoro, saremmo essere inutili, perché forse non avremmo sviluppato gli arti che sarebbero atrofissati, che se fossimo stati liberati dal lavoro intellettuale, rimarremmo in uno stato di infanzia ancora nello stato istintivo degli animali. È o no? E quindi, quante volte noi vogliamo che Dio risolva un problema nostro senza che noi usciamo dalla nostra zona di conforto? Ci lamentiamo tante volte di situazioni della nostra vita a quali non abbiamo coraggio di cambiare, aspettando che sia Dio a cambiare. Non sono contenta con il mio marito e non voglio lasciare lì, ascolto, sono sempre con problema, sono sempre in una situazione di infelicità. Ah, non mi separo per conta dei miei figli, tornando la vita dei figli che capiscono la infelicità mia e loro, ma che senso ha la vita se io non cerco di essere felice? Dico essere felice, non è la felicità puerile perché qualsiasi cosa, ciao, largo casa, marito, figlio, me ne vado. Non funziona così. E quello che sto dicendo è che tante volte non abbiamo il coraggio di prendere una decisione e aspettiamo che sia Dio a provvedere quello che vogliamo noi. Ma Dio non può entrare in un flusso di vita a quale io non ho pulito perché Lui possa agire su di me. Quando io mi consegno, se ho una crisi, se ho un problema, io mi consegno a Dio, io prego, io chiedo e dico, Signore, dammi la intelligenza, dammi la capacità di gestire questa situazione, come posso risolvere? E neanche sempre la situazione si risolve separando, perché pregando Dio ti dà discernimento anche di continuare in quella situazione. Ti dà la forza e la capacità di continuare. E quando Dio sa, Dio è così saggio, che sa tanto cosa è meglio per noi, che quando vede che noi abbiamo smesso di vivere, Lui viene e di qualche modo la vita fa con che tutto cambi. È quello che dico, quando non cambiamo noi riceviamo tutti gli input. Guarda che non va in questa direzione, guarda che non va bene, guarda che ci sta. Ma noi, con la paura di agire, perché? Perché se io mi fidassi di Dio, io non ho paura di nulla. Se io mi fido di Dio, io lascio tutto e aspetto e mi cerco una soluzione che sarà per me meglio di quella che sono in quel momento. E lì cosa fa? Io non prendo nessuna decisione, aí vem a vita e dice, sta male questo. Aí viene una là e porta via il marito. Aí inizio a piangere che è venuta una che riempio di parola bella e ha portato via mio marito. Cioè non mi faceva felice. Ma perché stai piangendo? Avete visto come noi siamo persone complicate? Immagini Dio a gestire tutti noi, esseri umani, tutti con questi fili che si prendono fuoco nella testa, un filo che tocca l'altro e vai tutto fuori di testa. Immagini gestire tutti noi in questo modo. Dico, ma piangi perché? Dovete ringraziare che ha mandato quella lì, ha portato via un problema. Ci lamentavi che non volevi più quella zona a casa, quella confusione a casa, quel marito. E così è la vita. Con il nostro lavoro, con la nostra casa, con tutte le situazioni, noi dobbiamo essere convinti
di quello che veramente vogliamo. Ma se io non mi conosco e non lo so le mie necessità, come posso sapere cosa chiedere? Quindi se io non lo so cosa chiedere, cosa devo fare? Signore, tu sai cosa è meglio per me. Discepoli sono arrivati... Scusami Paolo, vai. Da casa, Scusami perché io metto la prima e vado. Ok, domanda? Ma dunque, non vorrei sembrare il disturbo come sempre, ma da quello che hai detto, Caterina, io propongo una correzione con una parola, diciamo, strategica, nel senso che chiedi e forse ti sarà dato, cerca e forse troverai. Il forse ci vuole a questo punto, se no le due frasi sono, come dire, eccessive. Non so se mi avete capito, cioè va tutto bene quello che hai detto, però allora quello che hai detto impone un forse e prima il forse non c'è. Io è sul forse che forse mi sono illuso, no? Perché se chiedo e mi viene dato, il forse non c'è. In effetti io chiedo e non mi viene dato perché c'è un forse. Forse è colpa mia, forse non mi applico, forse devo pensarci di più, cioè devo meritarmi il dato. Però ecco, sulle frasi, come dire, emotive, no? Che sembrano totalizzanti, a questo punto andrei un po' più cauto, ecco, ma per il bene di tutti, non so se avete capito il mio appunto. Posso dire? Sì. Ti giuro, per questa luce, per i miei occhi, per i miei figli, che venivo in macchina, io ho sentito tu che dicevi questo esattamente in questa fala. Giuro per Dio, per i miei figli, venivo in macchina, ho detto, Guido, non sapevo neanche che saresti stato in questa riunione. Guido, quando sentirà questo, dirà non è giusto, perché non è una certezza di chi io avrò. Sappi, Guido, olha, è incredibile questa cosa. No, in spiritualità veramente voi siete incredibili. Ma posso dirti che già mi hanno dato anche la risposta. Otterrai sempre quello che chiedi. Se no, in questa esistenza, Ah, ecco, va bene. non È è già un meglio, forse, è già meglio, è già non meglio. esiste forse. Anche perché quando è che Gesù ha detto queste parole? In Palestina. Quando? Più di 2000 anni fa. Quindi, ancora oggi, prima di cercate troverete, se io sarò in voi, e le mie parole, se voi sareste in me, e la mia parola sarà in voi, chiedete e riceverete. Tutto che chiederete in mio nome, lo avrete. Non lo so se ho detto giusto, la devo guardare. Quindi voglio dire, Guido, che è perché dimentichiamo quella prima parte. Se io sono in te, se tu sei in me, ossia, se io seguo quello che dici tu, e le mie parole sono in te, e tu cerchi di andare nelle mie parole, tutto che chiedete in mio nome vi sarà dato. Siamo ancora meritevoli di qualsiasi cosa? Non ancora. E ci lamentiamo ancora. E vogliamo anche cambiare la parola di Gesù mettendo sforzi. Siamo ancora in grado di voler mettere nella frase di Gesù un forse, dimenticando che la parola di Gesù, la parabola, indipendente del periodo, indipendente dalla epoca che sta sendo detta, noi passeremo ancora anni e anni e anni ascoltando le stesse parole in altre esistenze. Bene. Hai capito, Guido? Capito. Quindi ci vedremo ancora. La manina sono io? Sì. Peccato che c'ho una fretta pazzesca, c'ho una voglia di capire tutto subito, è quello il fatto. Giuro, mi hanno dato la risposta mentre venivo, perché sapevano che io sarei rimasta, ah, come? Magari sì, magari no. Già mi hanno detto,
Guardate che la situazione è questa. Non dimenticate la prima parte di questo. Cercate di trovare. Comunque, la storia è questa, perché io dico, Signore, come posso meritare che tu mi ascolti e attenda il mio desiderio, se io non sono in grado ancora, c'è una manina, Katia? Vediamo, Io proviamo. penso che prima di farsi la domanda che ha fatto Guido, che poi qualcuno era d'accordo, in parte anch'io, perché a volte vorresti che il risultato ce l'hai in questa vita, magari non hai voglia di aspettarne un'altra, magari anche oggi, esatto. Io dico una cosa, che devi partire dal presupposto che quello che hai è giusto, cioè l'accettazione, perché se è arrivato a te è utile a te. Quello che devi fare è metterti sul cammino che ha insegnato Gesù e forse anche altre religioni, perché il buono c'è in tante religioni, la base, è quello che tu devi fare, ti metti in strada, fai la tua parte al massimo che si può e poi le cose cambiano. Volevo dire, fra gli esempi, per esempio, chiediamo sempre a Dio la pace nel mondo e poi non siamo capaci di farla neanche tra noi. Non facciamo neanche il minimo, non lo vediamo proprio perché cerchiamo sempre fuori e poi la colpa è sempre di lassù. Bravissima Katia, questo esempio è stato meraviglioso perché noi diciamo sempre che vogliamo la pace, ma siamo ancora bellicosi. Se qualcuno fa qualcosa contro di noi o un torto verso di noi, cosa facciamo? Partiamo come un leone. Come posso vedere la pace nel mondo se io non ho la pace in me? Riusciremo a vedere la pace nel mondo quando io sarò anche in pace. E questo è bellissimo, per questo Gesù disse chiaramente: chiedete vi sarà dato. E questo è stata una domanda dei suoi discepoli mentre camminavano con lui, quando lui ha fatto la preghiera del Padre nostro. È l'unica preghiera che ha fatto Gesù, è l'unica che ha scritto, che è stata Matteo, ha scritto un momento che Gesù recitò, no? Questa preghiera. Perché? Perché loro hanno chiesto, Gesù, come facciamo per capire se noi riceveremo o no quello che chiediamo? Qual è la certezza che noi riceveremo quello che chiediamo? E lui ha detto, ricordatevi, se io sarò in voi, voi sarete, la mia parola sarà in voi, voi riceverete. E lì dice, ha iniziato, Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà e non la mia. Così in terra com'è? In cielo. Perché? Perché il nostro programma qui è stato fatto sopra. Noi abbiamo scritto, abbiamo fatto un contratto dicendo tutto ciò che io avrei fatto qua. E lì quando arriviamo qua dimentichiamo e ci stiamo a lamentare perché ho chiesto la povertà, ho chiesto la malattia, ho chiesto per accelerare un processo evolutivo mio determinate sofferenze, quando inizia, Signore, rimetti a noi i nostri debiti come noi rimettiamo i nostri debitori. Ok, viene un capo, che non ti dico, viene un vicino, viene un familiare, abitare vicino, se non dentro casa. O andiamo noi a vivere a casa della suocera. Vuoi
debito più grande di questo? Non sono tutte, ma comunque per passare per un processo a quale abbiamo necessità. Io che Dio a mia suocera sia in un bello posto, che sono sicura di sì, ma io all'inizio, come ha detto mia nonna, che ho detto no, non ce la faccio più abitare a casa sua. Attenta, manca ancora un pezzettino del pane che il diavolo ha pestato perché tu finisca di mangiare. Queste sono state le parole della mia nonna quando ha detto mi separo, vado via perché non ce la faccio più. Cosa vuol dire? Che la mia esperienza con la mia suocera in quel momento, che era di una situazione molto complicata, perché sono andata a abitare esattamente dentro casa sua dopo uscire dal lavoro che lavoravo con lei, e ho deciso di andare, non lavorare più, ho fatto altre cose all'università e tal, sono andata al tribunale, non volevo più lavorare in negozio da lei. E lei si è sentita con rabbia e lì sono andata a vivere a casa sua perché mio marito ha deciso di andare a vivere a casa sua. E lì non ti dico, sono stati 3 anni che oggi no, Logo dopo che è passato ho capito che avevo necessità di quel periodo. Perché? Perché era un debito karmico, magari mio con lei, e era necessario a me zittire, trattenere, tenere fino a quando le cose fosse a posto. E quindi oggi cosa vediamo? Situazione di lavoro di difficoltà, gente che torna a casa dei genitori, persone che devono vivere in una situazione che perdono i lavori, vanno a necessità di vivere nella casa di qualcun altro. E noi vediamo questo come un male, come una disgrazia, una disventura, senza capire che Dio mi sta dando l'opportunità di riparare e di pulire una situazione della mia vita che se non fosse quella situazione io non riuscirei a fare. Ma noi non accettiamo queste cose e vogliamo a qualche costo liberarsi di tutto ciò che è un male ai nostri occhi. Volevo collegarmi lievito appunto al Padre Nostro, poi sei arrivato tu, giustamente. Volevo solo dire che è un'equazione, Guido. Quello che non si verifica adesso è perché ci sono dei debiti ed è una bilancia, e quindi il giorno che questa bilancia venderà in favore, questa richiesta si esaurirà. È un'equazione matematica. L'universo è matematico, ci capiamo, bene. Volevo solo dire questo. È proprio così. Hai detto bene, questa contabilità è una matematica. Perché? Perché se io non posso dimenticare, se io vedo solo questa vita, torno sempre al nostro scopo. Se io vedo solo questa vita, cosa vedo? Le ingiustizie e le cose brutte e che io non mi merito e che non va bene così, e quindi voglio liberarmi, voglio sbarazzarmi di questa situazione perché io vedo solo questa vita. Se io vedo che tutto che passo in questa vita di difficoltà, quando io supero quello, quando io passo quello lì, è come un gioco di videogame. Se io non supero quella fase, non andrò avanti. Non c'è verso, sarò sempre lì. Io devo passare le fasi, devo accettare le situazioni che non posso cambiare. E com'è che io riesco a superare questa situazione? Chiedendo a Dio di darci la serenità e la tranquillità che abbiamo bisogno per affrontare queste situazioni. Il libro dei Medium, capitolo 26, numero 291, dice: no, gli spiriti non vengono a liberare l'uomo dalla legge del lavoro. E qui sta dicendo sia il lavoro fisico, materiale, che il lavoro spirituale. Il lavoro di pulire quello che ho fatto è mio.
Non è un altro che deve pulire per me, sono io. E se io non pulisco e qualcuno pulisce per me, lì la conta matematica Va in negativo. va in negativo, io vou accumulando, passo vita e vita accumulando, aí un bello giorno dico no, voglio pagare tutto di una volta sola. E lì vengono quegli stati di persone con sofferenza grandissima che noi guardiamo e diciamo no, è umanamente impossibile. Non esiste umanamente impossibile, perché quando siamo venuti Dio ci ha dato tutta la carica sufficiente perché potessimo affrontare le difficoltà. E questo noi già sappiamo, beati gli afflitti perché saranno consolati. Io trovo sempre consolazione quando io cerco. Dico in generale, no io. Ma la consolazione, chi cerca trova. Vedi, ma a mostrare la meta che devi raggiungere, la strada che vi conduce dicendo, marcia e ci arriverai. Troverai ostacoli sul tuo cammino. Resta vigile e rimuovere tu stesso. Cosa vuole dire resta vigile? Non ci preghiamo. Preghiamo, non andiamo a distrarsi, perché lui ci ha dato un manuale, gente. Perché è così difficile di seguire questo manuale? Perché siamo così? No, si è fatta, no, io voglio una casa, come dice Katia. Io non voglio un condominio, io non sopporto il condominio, io voglio abitare in una casa perché non sopporto i vicini, ma la casa che voglio non è ancora pronta. E io non sopporto stare dove sto. Ma quindi cosa vuoi? Sia chiaro. Se noi non sappiamo, è infelice da 5 anni dicendo che non sai dov'è la direzione perché non voglia aquilo che è in quel momento a sua disposizione. Quindi la vita, noi cerchiamo le nostre infelicità. Se guardiamo attorno qual è il motivo della mia infelicità, non è l'altro, sono io. Perché sono io che permetto che l'altro faccia quello che vuole. Pronto? Tornando a prima, forse incombe una trappola che diciamo io dove ci cado dentro, io sono portato a pensare a Dio come a ChatGPT, a Google Gemini. Se io faccio una domanda a ChatGPT, lei se la sa me la dice, cioè mi risponde, oppure dice non lo so. Ecco, Dio non fa così. Potrebbe saperla e non dirmela, e in ogni caso, diciamo, non è mai un non so. Se non mi fornisce la risposta, vuol dire che in qualche modo non me la merito, cioè non ho fatto nulla per meritarmela. Tocca a me pregare, agire, riflettere, pensare perché io possa meritarmi la risposta. Quindi Dio non è ChatGPT, ecco, questo, cioè, non confondiamo Dio con ChatGPT, ecco, tutto qua. Per fortuna, Dio non è la ChatGPT, perché immaginati oggi dico, Io Signore, mi ero illuso che fosse invece. Adesso abbiamo la super ChatGPT, no, che si chiama Dio Onnipotente, e invece non c'entra niente. Proprio. No. Io veramente ho paura anche di paragonare Dio a una situazione come questa. Quindi non parlare in nome di Dio in vano, questo è uno dei comandamenti, e quindi ognuno risponderà da se stesso. Ma il che dico ok, lasciamo. Cercate e troverete, bussate vi sarà aperto. Significano, secondo la comprensione morale, chiedete la luce che illumini il vostro cammino e vi sarà data. Vedi? Chiedete la forza per resistere al male e la avrete. Questo, Guido, sono risposte immediate. Questo basta chiedere che l'avrai. Chiedete l'assistenza degli spiriti buoni e verranno in vostro aiuto, e come l'angelo di Tobia vi faranno da guida.
Non lo so se sapete la storia di Tobia che ha chiesto di attraversare il deserto e ha pregato tanto a Dio che voleva che Dio mandasse un angelo per accompagnarlo, perché lui era un fedele seguace di Gesù, o seguace di Dio. E silenzio. Silenzio. E lui ha preso questa strada. Io seguo Dio, io ho consegnato mia vita a Dio, ma Dio non mi ascolta, Dio mi ha lasciato da solo in questa strada. E lì è continuato, continuato. Si è liberato di 2 situazioni complicate, ma ha continuato. Alla fine, quando è riuscito, ha detto, vedi, sono riuscito. Aí appare l'angelo e dice, grazie. Quindi l'angelo c'è sempre, só che tante volte ha bisogno di allontanarsi per lasciare che noi prendiamo fiducia in noi stessi. Perché se tutto noi sappiamo che loro risolvono per noi, cosa faremo noi? Niente. Quindi non possiamo, siamo pigri. Siamo pigri. Mio fratello con mia sorella, quando erano giovani, sono andati da una signora, da una cartomante, per sapere se passavano di anno, no? Nella scuola. Perché erano qui e non sapevano nulla e volevano sapere se sarebbe promosso. Ma come vai a chiedere una cosa se già sai la risposta? Se non hai studiato, siete impauriti, andate a chiedere. Sì, riuscirete, state tranquilli. Mio fratello è andato a surfare, mia sorella, meno male, è andata a studiare. Lei è passato, lui no. È andato lì a chiedere il suo soldo, questa signora che l'ha cacciato, l'ha proprio cacciato via, perché lui ha detto, ma lei mi ha ingannato. No, semplicemente ha detto quello che potrebbe essere, ma se lui avesse studiato. Quindi la luce, noi, quando chiediamo i consigli, buoni consigli, non vi saranno mai rifiutati. Bussate alla nostra porta e vi sarà aperto, ma chiedete sinceramente, con fede, fervore e fiducia. Presentatevi con umiltà e non con arroganza, altrimenti sarete abbandonati alle vostre forze. Le stesse cadute che subirete saranno la punizione del vostro orgoglio. Vedete che anche qui noi dobbiamo anche sapere come chiedere e cosa chiedere. Io da sempre, penso che già avevo anche detto, tutte le volte che chiedevo qualcosa per qualcuno, il giorno dopo la persona mi chiama, sai che ho risolto quello? Ah, sai che mi ha chiamato fulano? Sai che mi ha chiamato? Ho detto, preghiamo là per questa situazione. Nossa, mi ha chiamato, mi ha risolto, non so che... Quando chiedo per me una coda gigantesca do SUS, dell'INPS, vado, deve stare lì in coda, devono mettere in un libro per sapere ancora se lo merito, se va, se non va, e lì dicevo, devo andare, fare un passo avanti in questa coda, andavo dalla mia nonna, che aveva merito con Sant'Antonio, e dicevo, per favore, non chiedi questo perché ho urgenza, io non riesco a ottenere la risposta. Quindi lei chiedeva e la cosa, non come volevo io, ma la cosa succedeva. E quindi per dire, tante volte, quando le nostre richieste sono sincere e sono per un scopo, come dice Manu, tra la vostra richiesta e la realizzazione esiste in mezzo la utilità di quello che state chiedendo. Se è utile quello che state chiedendo. Perché se non è utile, o se ci farà cadere. Nel Vangelo secondo lo Spiritismo c'è un capitolo di una signora che chiede di tornare a vedere la visione perché ha perso la visione. Chiede di tornare a vedere. E gli spiriti rispondono, come posso andare contro una legge a quale lei stessa ha chiesto di venire senza la visione? Perché? Perché se i tuoi occhi sono motivo di caduta, toglili e gettalo via. Quante persone chiedono di venire cieche? Quanti chiedono di venire con malattia e con situazioni di vita di difficoltà per riuscire a vincere le proprie vizi, il proprio orgoglio, il proprio ego?
E non è detto che non riceveremo quello che chiediamo. E recebiamo molto di più di quanto chiediamo. Perché tante volte che diamo un consiglio, Dio ti fa trovare qualcuno per la strada, chiedi di cercare qualcosa che hai perso, ci fanno vedere dov'è, qualcuno che incontri do nulla per le strade ci dà un consiglio, ci stende la mano. Quindi sono tante situazioni che io non ho chiesto una natura così bella. Ho chiesto sole, la pioggia, la casa che ho ringraziato già per avere un letto. Quindi se io non ringrazio quello che ho, io vengo in una situazione per imparare a ringraziare quello che ho oggi. Poi ci sono anche i miracoli. Line? C'è anche Nadia. Nadia, Sì. scusami Line, scusami, c'è la Nadia. Prego, prego. C'è problema. No, sì. Ok. Sì, secondo me è proprio addentrarsi in questa fede, di sapere che Dio ci aiuta sempre nella modalità che è indispensabile per noi per poter evolvere. Perché comunque in questa vita e in ogni vita che faremo successivamente, quelle volte ci sarà un'evoluzione nella nostra coscienza. Certamente la prima cosa è non dimenticare la fede, perché la potenza di vita che è legata a Dio, che ci dà Dio, è quella che ci muove, che ci rende svegli, cioè con l'esperienza ci rende svegli. Quindi imparare ad accettare questa vita con le sue difficoltà, con i suoi pregi, tutto quello che c'è, quello che ci arriva, proprio dicendo affido a te e sai che cosa è necessario per me per permettermi questa evoluzione. Dico una cosa personale, io la sto vivendo, ma vedendo nella globalità della mia vita, ho capito quando ero nel periodo in cui ero tonta, tra virgolette, è quella che comincia a darmi dei passaggi di evoluzione. Quindi è molto giusto quello che dicevi prima, no? Cioè, accettare con umiltà, con resilienza, proprio perché c'è un'evoluzione, ci andiamo verso un'evoluzione e quindi per tutto il tempo che dovremo passare qui è una continua scala di risalita che ci porta verso questa evoluzione. È chiaro che dobbiamo imparare ad affrontarla con molta umiltà e fede, perché è la base di tutto. Brava, proprio questo, l'accettazione, non ci sono altre parole, non c'è parole più perfette che l'accettazione, ma l'accettazione non vuole dire non fare nulla. L'accettazione vuole dire capire la situazione, accettare se non la posso cambiare e chiedere forza e coraggio a Dio per affrontare, perché Lui ci darà. E se di tutto io non ce la faccio, io devo già sapere che in un'altra situazione devo essere in grado anche di affrontare le difficoltà in un'altra situazione, perché neanche sempre cambiando di situazione il problema sparirà. Io posso cambiare di situazione, io ho un problema, vado a viaggiare perché non voglio pensare, ma quando torno il problema è lì. Io cambio casa, ok, cambio casa, ma i problemi esisteranno sempre, non sempre gli stessi, ma esisteranno in qualche modo, perché quella è la mia prova. Io ho bisogno di passare per quella situazione. Aspetta, c'è ancora. Devo fare una domanda. Chi era? Mariela? Dopo Lina, prima c'era. Posso parlare?
Ma volevo dire, allora, quando ti capitano delle cose, insomma, che soffri, ci possono essere due modi di affrontarlo, uno da vittima e l'altro invece dove qualcuno si comincia a fare degli esami di coscienza e già in questa vita capisce che è stata semplicemente una conseguenza di determinate azioni, no? Allora, quello accetta anche ciò che accade perché è un qualcosa che si è cercato involontariamente, inconsapevolmente, eccetera, eccetera, e poi da lì può cercare di modificare la situazione e con fede chiedere aiuto, forza, eccetera. Per il fatto di dire chiediti sarà dato, può essere anche che ciò che chiediamo non è mai chiaro, che noi vogliamo un po' questo, un po' quello, un po' quell'altro, un po' quell'altro ancora. E in fondo, Dio ce lo dà sempre. E ci dà caos, perché lui ci dà, va bene, vuoi questo? Ok, te lo do. Ah, vuoi anche quell'altro? Bene, te lo do. Per modo di dire, tu sei nel caos, perché non sei chiaro e limpido in te stesso. Sei in tante cose insieme, un momento sei questo, l'altro momento sei quell'altro, l'altro momento sei un'altra cosa ancora, e desideri il contrario di quello che hai desiderato ancora prima, quindi un caos terribile. Esattamente. E hai tutto, Dio ti dà tutto e effettivamente siamo sempre nel caos, perché se ci guardiamo bene tante volte siamo così. Oh, Esatto, grazie Mariella, perché è proprio così. Noi non sappiamo cosa vogliamo. Prima di chiedere o prima di azzardare qualcosa, andare all'incontro di qualcosa, dobbiamo centrare per sapere veramente cosa vogliamo, perché la vita, il Dio, ci mette in situazioni che ci dona tutto ciò che abbiamo chiesto. E quando noi non ci ricordiamo neanche che abbiamo chiesto quello, ce l'hai. E oggi quello lì non c'è nessun valore, non fa la differenza. Ok? Ti dico, io mi lamentavo perché non avevo, quando ho comprato una casa, la mia prima casa che ho comprato, ho fatto la ristrutturazione, ho detto non voglio una vasca da bagno, il mio sogno è una vasca da bagno. Alla fine c'è un problema nel palazzo che non si poteva mettere la vasca da bagno. Ho detto, va bene, non c'è come mettere la vasca da bagno. Mi lamentavo, no, un giorno voglio una vasca da bagno, il mio sogno. Andavo nella favela, loro non c'erano neanche acqua per fare la doccia. Non c'era c'era un cano che saliva ogni tanto che riusciva ad arrivare d'acqua. Io mi lamentavo di non avere una vasca da bagno, ho detto, ma Caterina, svegliati. E lì ho iniziato a ringraziare Dio perché avevo acqua per fare la doccia. Il tutto cambia. Un bel giorno sono arrivata in una casa con la vasca da bagno. Chiedi quante volte uso la vasca da bagno? Una volta. Quasi non uso. Quindi è una cosa che Dio dà quello che chiediamo, dà, ma quando arriva già non è che quello c'è un valore. E tante volte ci sentiamo sofferenti per qualcosa che non abbiamo, che vogliamo e che molto tempo dopo vediamo che quello lì non era necessario. E quindi, Lina? Niente, ho ascoltato tutto, avete detto tutto. Comunque, io volevo tornare un attimo indietro al discorso della preghiera. Io mi sono sempre sentita molto, molto forte nella preghiera, mi ha aiutato a superare delle prove anche impegnative. Ho un breve piccolo esempio di quando c'era il Covid, io ho fatto un intervento abbastanza pesante, mi hanno accompagnato ma nessuno poteva essere lì, quindi non potevo piangere addosso a nessuno. Al che mi sono affidata completamente a quello che erano gli angeli, no? Gli spiriti miei che sono via, insomma, dall'altra parte. Io sono uscita dalla sala operatoria e lo racconterò finché campo, ero avvolta in un amore, ma in un amore che io se avessi avuto lì qualsiasi persona non avrei provato. È stata un'esperienza così bella, così qualcosa di veramente di sublime. E io ho pregato che mi stessero vicini, no? Dico Dio, aiutami tu perché qui non c'è nessuno, ok?
E questa è stata un'esperienza bellissima. E un'altra è pregare per gli altri. Io sto vedendo che da quando prego la spiritualità amica, come mi avete insegnato, e in più quello che io ho sempre pregato e ho creduto, sto avendo veramente delle cose meravigliose a persone che non sono io, ma sono amici, persone che hanno magari dei piccoli problemi che mi raccontano, e pregando io ho un sollievo meraviglioso perché mi sento meglio forse che pregare per me stessa e vedo arrivano i risultati, arrivano le risposte. Io sono veramente commossa da queste cose perché ogni giorno ho delle risposte. Quindi ho capito che forse è meglio che prego meno per me, visto che chiedo cose magari delle volte, come dice la ragazza, confusione, e invece per gli altri più diretta nella preghiera, sai? E stanno arrivando cose. Questo veramente è spettacolare, questa cosa è meravigliosa. Niente, volevo dire questa mia piccola esperienza. Vedi che non avevano detto tutto? È bellissimo, grazie Lina. È proprio così, quando noi proviamo la preghiera per gli altri, la nostra vita si prende cura di Dio. Non è dire, ah, non posso chiedere, sì che devo chiedere, io devo chiedere, ma non devo stare lì tutto il tempo a aspettare che esaugisca quello che io ho chiesto. Perché ho messo curriculum dappertutto, ho detto perché non vieni a fare volontariato con me? Andiamo, ci sono tante sette spiritiste da noi che fanno volontariato, vieni con me, vieni a fare volontariato, ci presento in diversi centri, cosa da fare. Ah, non posso perché devo stare a casa perché si chiamano, ho detto ma il telefono è senza filo, scusami. Devo stare a casa nel computer perché se qualcuno mi manda un messaggio lo vedo. Un mese, 2 mesi, 3 mesi, non funziona così. Ah, ma io ho chiesto a Dio, Dio esaudirà. Bene, quindi guardiamo qua Gesù con i suoi discepoli, noi, chiedete vi sarà dato. Guarda Guido, Padre, non mi abbandonare alla tentazione di... posso avere più titoli onorifici? Mi fai ritornare i capelli? Puoi moltiplicare i miei soldi? Quali sono state le richieste di Tiago e Giovanni a Dio? Signore, posso sedermi a tua destra, il mio fratello alla tua sinistra? Gesù lì ha detto, ma come fa a chiedere una posizione che non tocca a me, ma è il Padre mio a scegliere chi si sederà a mia destra e a mia sinistra? E noi siamo ancora così, siamo così. Vedi, Gesù è lì che dice non avete capito nulla, voi non avete ancora capito. Ciò nonostante le richieste giuste vengono esaudite più spesso di quanto pensiate, il libro degli Spiriti, acho che era 6:3. Voi credete che Dio non vi abbia ascoltato perché non ha fatto un miracolo per voi, mentre Egli vi assiste con dei mezzi talmente naturali che vi sembrano l'effetto del caso o della forza delle cose, quello che avevamo detto prima. Trovi una persona che ti dice una cosa, un altro che risolve la tua situazione, un medico che cambia del tuo trattamento, che cambia tutta la medicina, uno che deve essere quello che ferma un documento e quello lì non può più venire, vai, cambiano di posto e lì va tutto bene come deve essere. Quindi ci sono delle situazioni che noi non immaginiamo come Dio lavora per noi, tantissimo. Sovente, anzi, il più delle volte Dio vi suscita il pensiero necessario perché usciate da voi stessi dalla difficoltà. E qui c'è un saggio che non lo so chi è, sopra dal libro degli Spiriti 6:3, se non mi sbaglio. E sotto c'è un saggio che non sa dire chi è, che ha detto, se Dio volesse punirci, bastava attendere tutti i nostri desideri. Bastava esaudire tutti i nostri desideri. Quindi saremo tutti pazzi, tutti più pazzi di quanto già siamo. No? C'è quel film che si chiama Una settimana da Dio, Sì. dove Ah, c'è sì, il protagonista che
diventa Dio per una settimana ed esaudisce tutti i desideri. E succede il caos. Perfetto, quel film è bellissimo, dovete vedere. Che Dio dice, tu vuoi solo la parte buona, no? Dormiva il suo computer, richiesta di preghiera, tutti che chiedevano preghiera, e lui che ascoltava le preghiere nella testa delle persone che vengono, stava andando matto e diceva, ma questi uomo non smette di chiedere, non smette di... Idiota che non voleva essere io, è così, tutti che mi chiedono tante cose. Io vorrei dire cosa che ho provato e pensandoci poi nel tempo non so se ci ho messo fede o disperazione, credo la seconda. Comunque avevo bisogno di avere pazienza, ho chiesto la pazienza. Comunque l'ho proprio, credo di avergli rotto le scatole. Mamma mia, mi sono successe per un periodo lunghissimo sempre situazioni in cui mi toccava avere pazienza, ma comunque era un combattimento. Poi parlando con una persona tempo dopo, io non gli chiedo niente perché è una cosa pazzesca. Più gli ho chiesto questa cosa e mi succedeva il contrario. Poi invece a lungo andare ho capito che ho bisogno di ben altro che aiuta molto meglio la pazienza. Comunque io l'ho provato. È perfetto. Ho detto ok, adesso ti lo faccio vedere. Mi ho messo sempre in situazioni in cui era lì che dovevo forse provarla, questa pazienza. Perfetto, perfetto, Conce. È proprio così. Se io chiedo pazienza, cosa Dio ci darà? Le situazioni perché tu provi la tua pazienza, eserciti la tua pazienza. E quindi è proprio così. Ok, amici, siamo arrivati alla fine. Abbiamo tanto da ragionare. Livro 6 pagine Lewis, tra la richiesta e la concessione per il vantaggio, no? La necessità di quello, se quello vale la pena. La storia di Giulio, un bambino che fra terra e cielo, è la storia di questo bambino che si reincarna 3 volte nella stessa famiglia. La prima volta reincarnato è morto annegato con 3 anni, aveva 3 anni, è molto annegato. E lì questi padri che chiedeva a Dio che ci avesse misericordia, che gli desse l'opportunità, e Giulio si chiama, che desse questa opportunità di avere un altro figlio, che queste cose non succedesse, tutto. Hanno avuto un secondo figlio, questo figlio è venuto, è morto anche lì di una malattia. E lì questi padri nuovamente chiedeva a Dio l'opportunità di essere padri, di riuscire a capire, e Dio non poteva fare questo. È venuto la terza volta e lì dopo la terza volta questo bambino è rimasto con questa famiglia e un bello giorno è venuto a conoscenza di questo padre che questo bambino, le sue richieste sono state esaudite, perché questo bambino ha avuto un ruolo nella vita di lui con la attuale moglie, in vita passata, a quale questo bambino si è suicidato. Non un bambino, ma era un ragazzo, era un uomo. Questo uomo si è suicidato. In questo suicidio, che aveva relazione con questo uomo che oggi era suo padre, la sua madre, con questa famiglia, cosa è accaduto? Ha dovuto venire per 3 volte fino a rifare per il spirito, nell'amore, nella situazione di esaudendo le preghiere del padre. Era sempre lo stesso bambino. Sempre lo stesso bambino. E quindi noi non vediamo la misericordia di Dio quando noi diciamo, rimetti a noi i nostri debiti. E quindi vediamo tutti con gli occhi nostri. E non vediamo che le situazioni che capitano a noi sono giustamente quelle che abbiamo chiesto noi. Per amore. Non per il dolore. Il dolore siamo noi che senza comprendere i desideri di Dio
entriamo nel dolore. Ok, chiudiamo. Guido? Pronto? Scusa, mi è arrivata un'intuizione, un lampo geniale alla fine. Ascolta bene, eh? Ha senso sostenere che l'estremo atto di fede nostro è ringraziare Dio che non ci ha risposto. Sì. Contorta la cosa, è molto contorta, ma ci ho messo un po' a arrivarci, eh? Ecco, io questo non so farlo. Io questo non so farlo. Forse non ho fede. Ecco, io non riesco a ringraziare Dio perché non mi risponde. Ecco. Ci provo, non ce la faccio, mi spiace. Però ecco, Ok. chi ha fede direbbe grazie, lo stesso, cioè vuol dire che non è il momento, vuol dire che è bene che io non sappia. Ecco, chi ha fede deve dire è bene che io non sappia la risposta. Sì, Non so sì. se siamo diciamo, alla profondità massima dell'indagine speculativa. Sì, sì, è bello anche riconoscere che non ce la fai, ma una cosa diceva Divaldo, diceva Scipo, quando io dico non ce la faccio, vuole dire io non voglio. No, io voglio come. È molto diverso di dire io non ce la faccio. Perché? Perché se Dio non avesse compassione di noi e mettesse a noi tutte le risposte che vogliamo, saremmo tutti matti pazzi, più di quanto lo siamo già. Non possiamo avere tutte le risposte perché non siamo pronti a ascoltare quello che siamo noi. Se io oggi chiedessi, io voglio, per curiosità, voglio sapere tutta la mia vita passata. Esatto. Andando a vedere la mia vita passata, io non sopporterei oggi o carico di quello che ho fatto io. Benedizione che noi non sappiamo cosa abbiamo fatto. Perché noi veniamo di un passato delittuoso grave, se no non saremmo sul pianeta Terra, nel luogo di prova e espiazione. Il nostro passato è delittuoso, più di quanto voi potete immaginare cosa abbiamo fatto. E quelli che oggi abbiamo come nemici che non riescono a perdonarti, che non riescono a vivere con noi, che non riescono a non farci del male, sono quelli che abbiamo fatto per prima noi un male molto più grande di quelli che oggi quella persona può fare a noi. E se io sapessi di questo, io non riuscirei. Per questo stiamo attenti che Dio è misericordioso, è onnisciente, onnipresente e tutto sa. Siamo noi che siamo inconsequenti. Ok? Per questo ringraziamo la vita che abbiamo, le situazioni che affrontiamo, cerchiamo di affrontare ancora le situazioni con più serenità e accettazione, perché noi non sappiamo di nulla ancora. L'unica cosa che dobbiamo avere è fiducia. E se io non ho fiducia, io mi ucciderò nella illusione di che uccidendomi uscirò dalle difficoltà della vita. È per questo che la illusione di pensare che togliendo la propria vita io finisco con i problemi è una illusione grandissima che dobbiamo iniziare a stare attenti. Mario? Volevo solo aggiungere un esempio che ho letto la settimana scorsa, che era l'11 settembre, la memoria delle Torri Gemelle di New York. C'è un'azienda che aveva sede in una delle Torri Gemelle che ha fatto un'indagine sui suoi dipendenti che si sono salvati dalla catastrofe. 20 persone che quella mattina, la catastrofe è successa alle 8:30 del mattino, quando comincia l'orario di lavoro, quindi
quelli che si sono salvati sono quelli che quel mattino hanno avuto un imprevisto, uno di quegli imprevisti che normalmente noi imprechiamo quando ci succedono, no? Uno è il figlio che si è macchiato prima di uscire per andare a scuola, ha dovuto cambiare il vestito, è arrivato in ritardo. Quello che è arrivato alla fermata del pullman, il pullman stava partendo, gli è corso dietro e il pullman non si è fermato. Quello che cercava di fermare un taxi, i taxi passavano davanti e non si fermavano. Tante occasioni che noi viviamo come disgrazie e invece sono state quelle che hanno consentito di salvarsi da una giornata. Grazie Mario, è bellissimo esempio per chiudere, perché dopo l'incidente, il 11 settembre, quel tragico incidente, tanti si questionavano dov'era Dio in quel momento. E lì la risposta è venuta. La spiritualità, tramite un medium, ha scritto una lettera bellissima dicendo, mentre era Dio aveva tanto da fare per salvare tutti coloro che non dovevano essere lì e per mandare lì quelli che in quel momento hanno chiesto la prova per passare, che non aveva tempo di ascoltare quelli che criticavano e che chiedevano dove era Dio. Dio c'è sempre. Anche quando noi non lo vediamo, non lo sentiamo, Dio c'è sempre. Un circo si è bruciato in Brasile, che è stata una tragedia gigantesca in Brasile por tanto tempo, pelo livello della tragedia, che un circo a Santos, Rio de Janeiro, ha preso fuoco con tutti i bambini dentro. Era una serata che era un pomeriggio che c'erano tanti bambini che sono stati portati dalle scuole lì in questo circo. Dopo è venuta la psicografia perché è stata una commozione molto grande perché Dio ha permesso che tutti quei bambini morissero in quell'incidente. E sono stati veramente tanti perché il circo era grande, era pieno. Volete vedere le notizie, guardate su YouTube, magari riuscite anche a tradurre. Tradurrò la carta, questa lettera, di 11 settembre. Cercherò e tradurrò. Comunque questa del circo è venuta dopo una psicografia, giustamente per dare le spiegazioni che quelli che erano in quei circoli sono state richieste di quegli stessi personaggi che a Roma, nel circolo romano, hanno bruciato tanti cristiani vivi. Per un riscatto collettivo, perché in un aereo muore tutte quelle persone, ci sono persone che non prendono l'aereo, ci sono quelli che perdono l'aereo, ci sono quelli che non arrivano, come l'11 di settembre, come tante altre tragedie. Perché? Perché questo sono riscatto collettivo programmato da noi, dove mettono insieme tutti quei personaggi che chiedono questa prova. E perché bambini? Perché avevano l'opportunità, disincarnando bambini, di reincarnare nella propria esistenza di seguito, senza quella macchia che era quello che avevano fatto. Ma noi non riusciamo a capire l'amore è ovvio che questa è una commozione a tanti di noi, è una commozione violenta, ma comunque se io capisco i desideri di Dio, io non questiono, ma prego per quelle anime che stanno facendo un riscatto in quel momento. Un bambino che muore appena nato, o c'è un problema polmonare che deve stare intubato, con rene, con tutto intubato lì, con polmoni. Cos'è questo se non un spirito che non è morto nella vita precedente per fumare tutta la vita, ha danneggiato proprio i polmoni, ha danneggiato proprio per il spirito, già nasce portando con sé la malattia che ha portato no suo polmone.
Come può un bambino nascere con un problema polmonare, un problema a reni? Amici, iniziamo a vedere questa vita non con la sofferenza, ma con un desiderio e una prova che uno sta superando. E la miglior cosa che facciamo è pregare perché loro riescono a capire, i familiari riescono a capire qual è la situazione. Ok? Questo non vuole dire che io non sento e che io non devo avere amore o sentimento per quello che accade. Non confondiamo le cose. Stiamo parlando di due cose diverse. Ok? Dobbiamo pregare tutto qui per sollevare i dolori di quelli che non capiscono. Perché se io mi metto nei dolori dell'altro, io appesantisco ancora di più il suo dolore e non aiuto. Bene? Sì? Paola? Sì, grazie. Volevo dire due cose consolanti. Allora, una è questa, che tutta questa razionalità, tra virgolette, nei ragionamenti è molto consolante, nel senso che uno vede la soluzione a tutto quello che normalmente non vede. E la seconda è una frase che ha detto il nostro santo fresco Pier Giorgio Frassati, che dice che il futuro è nelle mani di Dio e non può esserci cosa migliore. E quindi bisogna proprio abbandonare e accettare con rassegnazione, ma rassegnazione positiva, non rassegnazione di ozio, una rassegnazione vitale, perché comunque tutto concorre al bene, quindi c'è questa fiducia fantastica di fondo che cambia sempre la vita, come diciamo sempre. Grazie Paolina, è proprio così, dobbiamo avere la fiducia che cambia tutto. Non esiste nulla di determinismo nella nostra vita, nulla. La programmazione è fatta, ma tutto può cambiare. Dipende dal mio comportamento. Sono io che cambio il percorso, la storia scrivo io ogni mattina quando mi sveglio, perché ogni mattina che io mi sveglio è una pagina in bianco che Dio mi ha consegnato per cambiare la mia storia. Come dice Chico, io non posso tornare indietro per cambiare quello che è accaduto, ma io posso iniziare oggi a cambiare il mio futuro. Non è determinismo, è programmazione. Ok? Ricordiamoci di scrivere la nostra storia ogni mattina quando ci svegliamo. Prima cosa voglio? Cosa voglio io oggi? Quali sono le mie difficoltà? Mettiamo un foglio quando ci svegliamo. Quali sono le mie difficoltà? Sono questa. Io vorrei questo, questo e questo. Siamo chiari in quello che vogliamo. Dobbiamo essere chiari. Se sarà esaudita oggi, domani, non importa. Un giorno sarà esaudita. Non c'è verso. Può passare quanto tempo ci vuole, ma sarà esaudita. Ma io devo pregare, chiudere quel foglio e lì ogni mattina grazie, grazie, grazie per quello che ho oggi. Ricordatevi, Wayne Dyer, il cambiamento. Guardate questi film, metterò nuovamente sulla chat. Guardate, Wayne Dyer, il cambiamento. Come lui ha cambiato a 60 anni, ha cambiato completamente la sua vita. E ha capito tante cose, tanti passaggi. E l'unica cosa che lui ogni mattina ha passato a dire al mattino era grazie, grazie. È bellissimo. Grazie a voi, grazie a tutti per questo studio. Vi ringrazio l'opportunità di studio, ringrazio la spiritualità amica, ringrazio gli spiriti protettori e angeli guardiani, che possiamo, Signor Gesù, ricevere tutto ciò che chiediamo
che possiamo avere la responsabilità di ciò che chiediamo, perché noi sappiamo, Signor Gesù, che tu rispondi sim a tutte le nostre richieste. E quelle che non sono risposte, quelle che non abbiamo la risposta, è perché in quel momento il silenzio è necessario, perché io veramente mi convinca di quello che voglio. Grazie a Gesù, così sim.